I baresi hanno scelto di chiamare Adriatico il ponte strallato dell'asse nord-sud del capologo pugliese inaugurato dall'ex presidente del consiglio Matteo Renzi lo scorso 10 settembre. Lo ha annunciato il sindaco di Bari Antonio De Caro rivelando ai piedi del ponte l'esito del sondaggio online che si è chiuso e con il quale i cittadini hanno scelto tra una rossa di nuove possibilità selezionate da un gruppo di esperti. Con il sindaco c'era anche l'assessore comunale alla toponomastica Angelo Tomasicchio. Benvenuti sul ponte Adriatico, ha detto De Caro. Un mare che unisce e non divide, unisce l'Oriente con l'Occidente richiama la vocazione commerciale di questa città. La Fiera del Levante che attraverso l'Adriatico guarda i Balcani richiama la traversata dei 62 marinai che traslarono le reliquie di San Nicola. Evoca l'arrivo della nave Vlora che 25 anni fa approdò nel porto della nostra città con 20.000 donne e uomini albanesi. Grazie. Grazie.